Prima nel video l'ho toccato Quando stavo facendo il video l'ho toccato Misho Ma andiamo tu? Dopo che hai mangiato giochiamo un po' E ho portato il filo Prima ti do da mangiare Così almeno sei tutto Amore Così sei tutto in salute Vieni qua Mangia Non glielo do quello a mangiare Misho Devo mettere la busta da un'altra parte Vieni Misho Vieni qua Misho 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 Vieni qua Stai prendendo la busta Sì È il cattivo del cattivo Vieni qua Vieni qua Misho Dai dai Vieni qua Vieni mangia Che carino lui Che è successo alla lingua Si stava leccando Misho Bel gatto Lui Ti sento paura Che c'è qualcuno Vieni qua Sì Devo tenere la scatoletta Perché se cade poi Credo che scappa Certo Misho Adesso taglio un po' il video Perché non ho molto spazio di memoria Quindi Alla prossima Non è Ma vanno a cucinare lì Sì Sì Tutti i brevi Vestate Carino Milecca Misho Misho Ti ha fatto male No Fa pianissimo Ma lo sai che quando i gatti le È venuta pure le morte Raga Misho Ma ti strofini Sei un amore Eh Misho Ti strofini bene tu Ti piace essere strofinato Misho Perché non te lo porti sopra? Mishone Misho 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 Vieni qua Ecco la mano Oh ecco Ti sta meccando Sì Aspetta vieni qua Avvicinati Ti faccio vedere come mi lecca Vabbè ma c'è il cibo vicino E allora Misho Amore Poi non mi ha fatto nulla Ho sentito solo le zampette Misho Misho